Ciao ragazzi, oggi vediamo la differenza tra il limite massimo di velocità e il limite minimo di velocità. Se tu sei su questa strada, siamo su una strada, ho disegnato una strada extraurbana secondaria, la velocità massima consentita è di 90 km/h. E se tu sei su questa strada, hai visto questo pannello blu, pannello di obbligo, il limite minimo di velocità consentito è di 30 km/h. Vuol dire che tu devi andare da 30 in poi, il limite massimo di velocità vincente per quella strada. Vuol dire che da 30 in poi tu puoi andare a 90, perché su questa strada il limite massimo di velocità consentito è di 90 km/h. Tu puoi andare da 30 in poi 90 km/h. Vuol dire che vieta andare da meno di 30. Tu non puoi andare a meno di 30 km/h, no. Tu non puoi andare 29, 25 o 10 km/h, no. Se la tua macchina non è in grado di andare da 30 in poi, tu sei vietato di prendere quella strada. Ma il limite massimo di velocità vuol dire che tu puoi andare da 10 in poi, ma vuol dire che vieta a superare gli 80 km/h. È vietato superare la velocità indicata dal segnale. Perché c'è il limite massimo di velocità consentito. Tu non puoi superare i 80 km/h. No, è vietato. Se supera il limite di velocità, si prende la sospensione della patente o decurtazione di punti. A volte la sospensione. La differenza è che questa macchina puoi iniziare qua, andare qua, puoi andare da 30, da 40, da 50, poi senza problemi. Ciao ragazzi, oggi vediamo la differenza tra il limite massimo di velocità e il limite minimo di velocità. Se tu sei su questa strada, siamo su una strada, ho disegnato una strada extraurbana secondaria, la velocità massima consentita è di 90 km/h. E se tu sei su questa strada, hai visto questo pannello blu, pannello di obbligo, il limite minimo di velocità consentito è di 30 km/h. Vuol dire che tu devi andare da 30 in poi, il limite massimo di velocità vincente per quella strada.